Bentornato sul canale YouTube di semprefarmacia.it. Melasma è uno dei nomi che identificano la problematica delle macchie della pelle. È un disturbo estetico e non una malattia, ma sicuramente comporta un certo disagio per chi ne soffre. Colpisce prevalentemente le donne e i fototipi scuri, cioè quelle carnagioni che già di per sé producono più melanina. In questo video capiamo cos'è il melasma, qual è il meccanismo che porta alla formazione delle macchie, quali sono le cause, ma soprattutto come trattarlo e prevenirlo in modo efficace. Se il video ti piace metti like e ricordati di iscriverti al canale, a te non costa nulla ma a noi è di grande aiuto. Il melasma, anche detto cloasma gravidico quando compare in gravidanza, consiste nella formazione di macchie scure sulla pelle, prevalentemente la pelle del viso. Queste macchie possono essere piccole, grandi, diffuse o concentrate in alcune zone. Quelle in cui compaiono più spesso sono la zona superiore al labbro, ma anche le guance, le tempie e la fronte. Le macchie sono il risultato dell'accumulo della melanina nelle cellule della pelle chiamate cheratinociti. La melanina è un insieme di pigmenti che viene prodotta da alcune cellule che si trovano nello strato basale dell'epidermide, quindi nello strato più profondo, e si chiamano melanociti. La melanina viene prodotta dal melanocita a partire dall'aminoacido tirosina e in questo processo sono coinvolti diversi enzimi. Una volta prodotta, la melanina viene trasferita ai cheratinociti, quindi le cellule che si trovano nello strato superiore. Il trasferimento avviene attraverso i dendriti, che sono dei prolungamenti dei melanociti che come dei tentacoli si insinuano tra le cellule dell'epidermide. Non si conoscono nello specifico le cause che determinano la formazione delle macchie di questo accumulo di melanina, ma sono noti diversi fattori che influenzano la produzione di melanina e il suo trasferimento. I fattori che maggiormente predispongono alla formazione di macchie sono l'esposizione al sole. Chiaramente i raggi solari sono il messaggio che induce i melanociti a produrre la melanina, che ricordiamo è un pigmento che serve a proteggere le cellule della pelle dai danni dei raggi UV. Le variazioni ormonali tipiche della gravidanza, della menopausa, ma anche di alcune patologie come l'ovaio policistico. Le stesse variazioni possono esserci anche con l'assunzione di contraccettivi orali. Disfunzioni tiroidee e surrenaliche, assunzione di farmaci come antibiotici, antimicotici, antinfiammatori e antiipertensivi. Irritazioni o infiammazioni della pelle, banalmente anche la semplice irritazione che ci può essere dopo la ceretta. Questo evento si verifica frequentemente ad esempio nella zona del baffetto dopo la depilazione. Infine lo stress a causa dell'eccessiva produzione da parte del cervello di neurotrasmettitori che vanno a stimolare la produzione di melanina. Il melasma viene classificato in 3 tipologie in base alla colorazione della macchia e al loro posizionamento. Il melasma epidermico è caratterizzato dalla presenza di macchie superficiali di colore marrone chiaro o un pochino più scuro e con bordi spesso definiti. L'accumulo di melanina in questo caso è localizzato in superficie ed è la situazione più semplice da trattare. Il melasma dermico invece è caratterizzato dalla presenza di macchie grigiastre o comunque scure provocate dall'accumulo di melanina in una zona più profonda della pelle, nel derma. Data la maggiore profondità, il trattamento è più complicato ed invasivo. Nel melasma misto sono presenti entrambe le tipologie di macchie. Per il trattamento del melasma, cloasma gravidico, macchie marroni, macchie brune, macchie solari, come vogliamo chiamarlo, l'importante è avere innanzitutto una corretta diagnosi. Una macchia della pelle infatti potrebbe essere anche qualcosa che richiede la visita del dermatologo, quindi ricordiamo è importante andare dal dermatologo ogni anno per la prevenzione del melanoma. Una volta effettuata la diagnosi, il dermatologo potrà indirizzare il paziente verso trattamenti domiciliari o da fare in ambulatorio. Chiaramente dipende dal tipo di melasma, ma anche dalla tempistica e dalla disponibilità economica del paziente. I trattamenti domiciliari del melasma sono estremamente validi nel trattamento di macchie marroni e superficiali, quindi in caso di melasma epidermico. In genere questi protocolli prevedono 3 step fondamentali. Il primo step è la detersione e l'esfoliazione con alfa idrossiacidi come l'acido mandelico o l'acido glicolico o poliidrossiacidi come l'acido lattobionico e il
il gluconolattone. Il secondo step è il trattamento con sieri e creme a base di attivi che inibiscano la produzione di melanina e che interferiscano col suo processo di trasferimento. Tutti questi attivi spesso vengono associati tra di loro per una maggiore efficacia e fanno parte di brevetti. Tra gli attivi più noti ricordiamo l'exil-resorcinolo, l'acido gallico e la niacinamide che trovi nella crema Triple Brightening di Miamo, il brevetto Melasil che invece è presente nella linea Melabit3 di La Roche-Posay, la viniferina che è presente nella linea Vino Perfect di Caudalie e il Thiamidol che è invece il brevetto della linea Antipigment di Eucerin. Il terzo step è la protezione dai raggi UV del sole ma anche dalla luce visibile dai raggi IR con creme che abbiano un fattore di protezione 50+. Queste creme non vanno applicate solo in estate ma anche in inverno. Il vantaggio di questi trattamenti, a questo link trovi una selezione delle migliori marche, è quello di essere molto ben tollerati dalla pelle e di avere un costo contenuto rispetto ai trattamenti del dermatologo. Il contro è che richiedono molta costanza e un po' di tempo per fare effetto e agiscono molto bene solamente sulle macchie superficiali. Come anticipato, in caso di macchie scure e grigie, quindi localizzate più profondamente nella pelle, è importante rivolgersi al dermatologo per dei trattamenti ambulatoriali. Le tecniche a disposizione sono diverse e vanno dall'utilizzo di peeling molto concentrati al laser, ma sarà sempre il medico a decidere qual è il trattamento più adatto per ogni paziente. Il vantaggio di questi trattamenti è che hanno un risultato quasi immediato, che poi va comunque mantenuto a casa con dei trattamenti domiciliari. Il contro è che sono abbastanza invasivi, con la formazione ad esempio di crosticini e comunque irritazioni, e hanno un costo abbastanza elevato. Abbiamo visto cos'è il melasma, quali sono i fattori che lo provocano e come rimediare. Se hai domande lascia un commento. Un saluto dalla dottoressa Valentina di semprefarmacia.it, la tua farmacia sempre con te.